Finisce 3-2, partita folle, cioè semplicemente folle, veramente difficile da descrivere perché sono successe 3000 robe, però allo stesso tempo sono sia molto soddisfatto per certi versi, ma anche molto insoddisfatto per certi altri, perché comunque affrontavamo l'ultima in classifica, anche se devo dire a me non è sembrata una squadra per niente male, cioè, sotto tanti punti di vista come dire, ha tanti punti positivi, sicuramente, quindi squadra che secondo me potrà recuperare qualche punto, poi veniva anche da una vittoria, tra l'altro, contro l'Avellino prima di noi, però ecco dai, una vittoria comunque importante, 3 punti importantissimi, ma onestamente, lo dico onestamente, pensavo in maniera un po' più Sì, facile, infatti. perché Contro il Pescara comunque io mi aspettavo una partita più tranquilla anche nei primi minuti, vedendo tutte le occasioni appunto, avute, tutti i gol buttati, perché veramente tanti gol facili no, sono stati un'infinità. buttati. Vedendo come stava andando, ti viene normale pensare che sarà una partita semplice. Poi alla fine è stata una partita sudatissima, Veramente. tiratissima. Cioè, nel primo tempo, veramente i primi minuti, una mole di gioco così devastante non la vedevo Sì, da tanto tempo. Cioè, evidentemente la forma fisica sta tornando, quindi assolutamente positivo, però allo stesso tempo sviluppo di gioco impressionante, bellissimo, no? Un sacco di azioni da gol, arrivavamo in area molto tranquillamente, sì. ma poi si sprecava tutto. Cioè, i primi, tra l'altro, 18 minuti, ma anche dopo il gol subito, il primo gol del Pescara, dove lì purtroppo Busio teneva in gioco Di Nardo, che segna, bravo. Però cioè, veramente quel gol lì sembrava quasi una punizione divina per aver sprecato tutte quelle occasioni, perché erano diverse, erano tante e nette, chiaramente. Sì, tanti errori nel controllo della palla, l'ultima palla davanti alla porta quasi, in tanti hanno sbagliato il controllo, però il resto era veramente Sì, tutto perfetto, anche tiri, cioè mi bellissimo. ricordo i primi, poi è Sì, migliorato, sì, però anche i durante tiri, all'inizio sì, ne ha anche sbagliate due o quello. tre importanti, cioè azioni chiare, nitide. Mm, Poi, vabbè, comunque, dopo il gol subito, continuiamo in questa mole di gioco qui e quindi per quello non riesco a dire, cioè anche quando eravamo sotto io non è che dicevo che prestazione brutta, cioè stavo dicendo che gran prestazione c'è, è tutto così assurdo che siamo sotto, cioè non mi capacitavo di come eravamo sotto per un'azione che avevamo subito, mm. una era il gol del Pescara, ma tutto il resto potevamo essere tranquillamente sul 3-0 volendo se concretizzavamo quello che avevamo creato fino a lì. Comunque poi di fatto continuiamo a creare, però fino al 41esimo creavamo, sprecavamo tutto, Infatti, mi ricordo una roba Sagrado, assurda. appunto dicevo Adorante, Kike e Perez, ma lì più che altro c'era Saio che ha fatto una parata impressionante. Sì, Gli ho detto, vabbè, oggi la porta è stregata. In quei minuti lì ho temuto. Ho sì. temuto seriamente, ho detto, qua finisce una partita tipo, non so, tipo quella con l'Avellino, mi ricordava per quante occasioni ha creato, ma la palla non voleva entrare. E mi sembrava proprio quel tipo di partita. Per fortuna, quel gol di Adorante lì, un attimo, come dire, sblocca la possibilità di poter segnare, perché sembrava che proprio oggi non si Mm. poteva fare. Sì, è arrivato al 41esimo, per fortuna Eh, nel primo tempo, perché se fosse arrivato, cioè, se fossero loro stati in vantaggio alla fine del primo tempo, non so come sarebbe rientrati in campo. no, era importante sbloccarla lì, cioè Sì, almeno il pareggio, poi esatto. andiamo anche in vantaggio sempre nel primo tempo, meritatamente per quanto creato, Infatti, per carità di Dio. ma anche il loro primo gol comunque viene da un errore un po' della difesa, cioè di Busio che tiene alta la linea del Sì, il fuorigioco, tiene in perché gioco Di Nardo. è stato bravo anche lui Sì, a a farsi stare trovare lì in bene, quel momento. certo. E il passaggio in verticale è bellissimo, là, sono stati veramente No, no, bravi a fare chiaro, quel lì gol. cioè, bravo Di Nardo a Sì, smarcarsi praticamente, vedere la situazione, a leggere la posizione sbagliata di Busio, mm, poco da dire. Fa tutto giusto, ma quella roba lì l'ha sbagliata, cioè, era proprio fuori posizione totale. E quindi, boh, cioè, almeno Yeboah ci porta in vantaggio e lì comunque andiamo appunto in vantaggio nel primo tempo. Cioè, nel secondo tempo ho pensato possiamo cercare sicuramente il gol del 3-1 con più tranquillità, mm,
Però paradossalmente posso dire, il secondo tempo secondo me abbiamo creato meno, Sì, cioè non ho visto la stessa qualità della prestazione, è stata sì. una buona prestazione, abbiamo comunque creato, ma non tanto quanto il primo. Anche, e faccio questo discorso anche prima dei 2 gol che abbiamo fatto, cioè anche prima avevamo fatto una prestazione di Cristo davvero, cioè non Sì. avevo veramente nulla da dire, Il anche se prim avevamo subito il gol, Sì, per sì. l'ingenuità. No, il primo tempo veramente, cioè, è andato tutto benissimo, era tutto perfetto veramente, e poi mancava solo il gol effettivamente. Poi nel secondo tempo, anche là, secondo me, si sono un po' Io sono un resi... po' insoddisfatto del secondo tempo che abbiamo fatto, perché Se guardi il primo tempo e poi guardi il secondo tempo, sì, effettivamente, perché il secondo tempo è stata un po' una discesa del gioco, della qualità soprattutto. Perché erano un sì, po' frettolosi, secondo me, nel voler segnare ancora in continuazione, segnare, segnare. sì, quello sì, forse viene anche da quello il fatto cioè il secondo gol del Pescara, che è un gol del pareggio che non mi aspettavo Mm. mai, perché avevamo rischiato un minuto prima di segnarlo noi il gol del 3-1, che magari chiudeva prima le cose, e invece cioè, vanno loro cioè, praticamente in contropiede, e lì cioè, si crea un'altra partita praticamente. Però Sì. brutto vedere comunque cioè, essere colpiti così, eravamo comunque in vantaggio. Cioè, a livello difensivo oggi siamo stati parecchio disattenti, secondo me. Poi ci si basa tanto sui duelli, evidentemente qualcosa non ha funzionato a livello difensivo oggi, non ineccepibile. Sì, secondo me erano un poco compatti dietro, perché c'erano dei buchi a volte, ma proprio perché eravamo tanto in attacco e tanto È a un po' troppo. pressare e cercare di recuperare palla il prima possibile, lasciando così le praterie dietro. Eh Quindi sono sì. stati bravi loro in quello. Però, cioè, non era tanto il fatto, sì, no, è giusto, però anche le altre volte comunque c'è sempre questa dinamica. Però stavolta qui lasciavamo la prateria, ma le altre volte magari vincevamo i duelli, no? Riuscivamo a gestire Shintian, Svoboda, Zverko. Mm. Stavolta invece li abbiamo sofferti, Sì, sono stati cioè bravi loro, li abbiamo sofferti quello. e da lì in poi ho temuto. Ho temuto Sì, seriamente perché ho detto qua è una partita strana. Cioè, proprio come ho è detto vero. all'inizio, partita folle, partita strana, che è difficile da leggere. Potevamo vincerla veramente semplicemente. Molto semplice, cioè, soprattutto nel primo tempo, parliamoci Sì, chiaro, per la mole di gioco creato sì, potevamo stravincere. stravincere. Sì, Poi per fortuna quel gol lì, cioè anche quei cambi, devo dire, hanno dato un grande impatto e ne riparleremo sicuramente domani nelle sì, pagelle perché non tutti i cambi, però parliamo chiaramente, Aps dà sì. un'altra qualità tecnica alla sinistra e per me, tra l'altro, lo dico qua, il terzo gol non sarebbe mai arrivato con Sagrado, ma non perché Sagrado non ha quelle qualità tecniche, anche perché secondo me tecnicamente è più forte Sì, sì, è Aps, oggettivo. parliamoci chiaro, Sì. ma perché Sagrado rientra sul destro, semplicemente. È un destro, rientra sul destro, giustamente. E invece da esterno sinistro Aps va sul sinistro e mette in mezzo e Sì. poi sbuccia Lauberbach. Lì, lì, Vabbè, lì, mamma no, mia. non voglio più vederlo davanti alla porta io. Cioè, Sono deve parecchi gol che ha fare, sbagliato, eh. deve fare le sponde, deve fare, in quello è veramente bravo, perché ha dei movimenti molto belli a fare le sponde, anche di tacco. Bravo, però davanti alla porta no. Cioè, Deve non si può migliorare. vedere veramente. L'ha sbucciata Imbarazzante. veramente male, poi davanti al portiere, cioè proprio Sì, non aveva neanche nessuno, era completamente solo. Poi bravo e no, però a esserci meno sì. male. No, Chiusura, vabbè. ecco, dinamica da classico 3-5-2, cross Esterno. dall'esterno per l'altro esterno, Sì. chiude sul secondo palo. Ed è una cosa che non riesce a fare avendo un destro a sinistra. Per quello dico, per me cioè, cioè, siamo fortissimi, ma se mettessimo un 3-5-2 con Aps a sinistra e non a destra, saremmo ancora più forti. Mm. Però è una mia idea, però sono abbastanza convinto di questo. Al di là di quello, comunque 3-2 e rischiamo Sì, di nuovo di subire gol. Cioè, perché di fatto no, c'è quel infatti. contropiede lì all'82esimo mi ha fatto un po' incazzare, cioè non può succedere Sì, secondo me. mi sa che Stroppa starà veramente triste oggi per aver subito 2 gol, perché si potevano benissimo evitare quei gol, assolutamente. E si sa che E Stroppa abbiamo non rischiato il vuole subire terzo. gol, esatto. Per fortuna è finita bene, perché sarebbe stata una partita buttata al cesso completamente Sì, da noi, perché tranquillamente sì. cioè, avremmo sbagliato tutto noi, perché loro avrebbero fatto tutto giusto.
Abbiamo rischiato grosso, fino all'ultimo abbiamo tenuto, comunque il force in finale l'abbiamo permesso noi perché comunque eravamo in Eh, vantaggio solo di un gol, giustamente, esatto. quindi ha fatto bene, abbiamo dovuto difendere bassi, ci sta, nell'ordine delle cose, però ecco quella confusione, soprattutto in quel contropiede lì, cioè abbiamo rischiato seriamente. Contro le Ho ultime visto ecco, classifiche. confusione e a tratti disorganizzazione, questo sì. Sì, Però comunque portiamoci a casa la vittoria, speravo un po' più facile, però comunque infatti. vale sempre 3 punti e il Palermo ha vinto, quindi vabbè, Mm. sicuramente di tutto. Adesso vediamo anche il Monza Sì. e poi ne riparliamo domani assolutamente in Parole ai Leoni. Vi aspettiamo per le pagelle e sempre Forza E Venezia. sempre Forza Unione.